Grazie a tutti Ci vede Torino, guarda, Torino Superga Superga Guarda, giù in fondo è Torino Da qui, questo è il piazzale di San Maurizio Allora, il piazzale di San Maurizio In fondo le luci che si vedono In Torino Questo è Pinerolo Pinerolo B-Night Ci vede poco Quelle luci che vede riuscire tutta la collina Il giorno, dovrà venire di giorno a fare Molto bello Aspetta un attimo lì qua Si vede quelle luci lì Adesso è Piazza Fontana No, non sono pochi, non sono pochi Ma proprio dove si fa la foresta d'altro? Ma sono pochi, ma sono pochi Ma sono ancora la campanile lì Sì Ma proprio lo faceva il campanile Rosso, blu Quando è che lo facevano? Non si vede bene Non c'è molta luce Non c'è una bella vista Sprego di là io, dai Adesso qui è notte, non si vede però Qui di un momento si vede bene il nuovo viso Sarà dalla parte di Pinerolo Non si vede molto bene Non si vede bene Troppo bullo Campanile Questo è il santuario di San Maurizio Piazzale San Maurizio Ecco qua Ecco qua Piazzale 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 Qua è bello venire di giorno a fermare. Provo andare a pochi lontano per terra. Ah, se ti affa! Grazie a tutti. Grazie a tutti.